We are the JG We are the JG Non ti sei spaventata? No A che ora arrivano gli amici tuoi? E tu perché li sei visti da cornuto? Sì, bravo Buonasera a tutti Ciao, bello mio, di che cosa li sei visti? Da Damer Ah no, io non le conosco queste cose di Pokémon Qua non le sono, ma le Pokémon, questo si mangiava gli amici suoi Vedi che ti offre una birra Ciao, buonasera È arrivata la fata turchina Sono una strega, non una fatina ignorante Giuseppe, basta no? Buonasera Oh, è arrivato l'amichetto vestito da King Kong Quello scemo bene che quella è la mamma mia, sai? Che coglione Scusa signore, sembravi la cosa dei Fantastici 4, scusa Comunque ti ho portato l'Hawin Che cosa hai portato? L'Hawlin E che me ne devo fare dell'Hawlin? Tu mi hai detto vieni per l'Hawlin Vieni per Halloween, non per l'Hawlin Oh, hai finito di abbagliare Rintintin Eh ma io mi voglio far spaventare Non voglio fare Vintintin Vaffanculo Bueno Win Buono